E tre, felicidades, padre! Felicidades! Eeeh, per tutto il mio sogno, ma... Felicidades! E' un salve per la sorpresa! To' dito, to' dito che tiene in cana. Charlie non, perché Charlie si è ottenuto! Weì e te lo faccio? No, è che dice che gli studi un dive verano! Viene per qui, raggiù? Ma cosabourne si biết, questo è figlio del figlio di novembre, perché shalliamo! Sì phone calles e趣, phone calles! Ciao! Grazie a tutti.